Salve a tutti e benvenuti a questo nuovo corso riguardante le tecnologie musicali che è sostenuto dal mio progetto Patreon. A tal fine ringrazio ancora tutti coloro che si sono iscritti al progetto e stanno sostenendo tutte le iniziative che sto portando sul mio canale YouTube e che portano alla realizzazione di una serie di corsi gratuiti relativamente alle tecnologie musicali. Qualche settimana fa abbiamo iniziato il corso di Scienza del Suono e oggi iniziamo anche il corso di programmazione KSP. KSP è un linguaggio con il quale è possibile realizzare degli script all'interno della tecnologia di Native Instrument Contat. Contat è un campionatore virtuale grazie al quale andiamo a realizzare delle librerie sonore che possiamo utilizzare all'interno di qualsiasi produzione sonora e musicale, sia nella realizzazione di un brano musicale, sia nella realizzazione di una colonna sonora. In questo corso non saranno richiesti particolari prerequisiti, essendo un corso comunque di programmazione, si partirà esattamente dal livello 0. Quindi anche tutte le persone che non hanno cognizioni, conoscenze, esperienze di programmazione di linguaggi informatici potranno seguirlo e realizzare con profitto i propri esercizi. Il corso rientra all'interno di un ambito molto interessante del sound designing e questo ambito è chiamato Sound Library Design, che è un ambito grazie al quale sound designer, musicisti, tecnici del suono e appunto informatici lavorano insieme per creare delle librerie sonore. Dunque, andiamo a cercare di capire come si sviluppa un processo di sound library design. Dovete ben immaginare che questo processo richiede molto tempo, richiede una serie numerosa di ambiti, tecnologie e il coinvolgimento di diverse figure professionali. Pertanto l'obiettivo del Sound Library Design è quello di prendere delle sorgenti sonore, campionarne le caratteristiche, esportare dei file audio che rappresentano queste caratteristiche e utilizzare gli stessi file audio all'interno di una tecnologia virtuale o hardware chiamata campionatore, grazie alla quale un utente o un musicista può suonare questi file audio attraverso l'utilizzo di controller a tastiera MIDI o lo stesso controller a tastiera del campionatore hardware. Vediamo di capire come si svolge tutto questo processo. La prima cosa importante è il campionamento della sorgente sonora. Ora, la sorgente sonora per noi è lo strumento musicale o eventualmente l'oggetto sonoro che è obiettivo appunto della fase di campionamento. A tal fine occorre innanzitutto fare la scelta della sorgente sonora e quindi dobbiamo scegliere lo strumento. Chiaramente una volta scelto lo strumento, qui nelle immagini vediamo una chitarra acustica e una volta scelto lo strumento e anche chiaramente il performer che l'andrà a suonare, bisogna fare uno studio di questa sorgente sonora, ovvero capire quali tecniche, quali tipi di suoni è possibile campionare e fare una scelta appunto di tutti i campioni da realizzare che poi verranno suddivisi in cartelle e sottocartelle a seconda
del tipo di tecnica e di suono che vanno a produrre. A tal fine occorre non solo scegliere uno strumento e un musicista, ma dotarsi di una certa tecnologia. Questa tecnologia prevede l'utilizzo di microfoni, l'utilizzo ovviamente di schede audio, di computer ed anche, soprattutto importantissimo, di un ambiente di campionamento nel quale l'acustica sia controllata. Avere un ambiente ad acustica controllata significa che all'interno di questo ambiente non ci sono interferenze da parte dell'esterno e soprattutto le onde sonore messe all'interno dell'ambiente non pregiudicano attraverso le riflessioni dell'ambiente, le risonanze, eccetera, la qualità della registrazione audio che si sta effettuando. In queste due immagini stiamo vedendo il campionamento di una chitarra. Queste sono tratti dalle mie lezioni di campionamento che si svolgono presso il St. Louis College of Music. Come vedete, i ragazzi indossano la mascherina perché sono state fatte nel mese di ottobre e abbiamo realizzato il campionamento di una chitarra nelle varie tipologie di suoni a nota lunga, a nota staccata. Sono stati registrati attraverso una scheda audio della SSL e i campioni inseriti all'interno di un progetto di Cubase, noto sequencer della Steinberg. Grazie all'utilizzo di questo studio di registrazione interno alla scuola San Luis di Roma abbiamo potuto realizzare delle buone riprese microfoniche conservando una buona qualità del materiale audio presente. Comunque la fase di campionamento della sorgente sonora richiede molta attenzione, richiede da parte del performer che suona la nota una notevole dose di concentrazione nel controllare l'altezza precisa della nota, la sua dinamica, la sua lunghezza, e il musicista deve essere anche molto attento a non produrre lui stesso rumori che possono entrare nella registrazione. L'utilizzo di un sistema cuffie è importantissimo perché il più delle volte il musicista riceve dei segnali di click, di metronomo, che lo aiutano a produrre note, per esempio campioni della stessa lunghezza. Dunque, una volta effettuata questa fase molto importante appunto del campionamento della sorgente sonora, avviene la fase successiva che riguarda l'editing e processing dei vari file audio. E tutta questa fase avviene all'interno di una DAW, ovvero di una Digital Audio Workstation, che nel nostro caso, qui nell'immagine, trattasi di Cubase della Steinberg. Cubase è un sequencer molto diffuso in ambito di tecnologie musicali, permette la registrazione di file audio e MIDI, permette tutte le fasi di editing, di processing, di missaggio, e in più è un ottimo software anche per ciò che riguarda la composizione di colonne sonore, in quanto è uno dei più utilizzati in ambito di musica applicata. Nel nostro esempio possiamo vedere che c'è un progetto aperto, esistono dei file di registrazione sonore e, come possiamo vedere, i vari campioni vengono caricati su una traccia audio specifica e dopodiché, attraverso degli strumenti particolari quali eh, forbici che consentono il taglio di questi file audio e dei tool di colorazione per distinguere i tipi di campioni da altre tipologie, è possibile effettuare la separazione del nostro file di registrazione in file più piccoli che rappresentano ovviamente i campioni singoli. In questo caso sono delle note di una certa lunghezza. Ovviamente questi campioni subiscono una serie di
processing, ovvero di trasformazione del segnale, in quanto è molto importante controllare e verificare che ci sia una certa omogeneità nella dinamica, ovvero nell'intensità che ogni campione offre, e anche nella sua intonazione o altezza. Pertanto vengono effettuati spesso dei processing di correzione dell'altezza, quindi riguardano il pitch shift, o della correzione della lunghezza del campione, riguardano il time stretch, ma anche di normalizzazione, non in tutti i casi, ma la normalizzazione è un processing che consente di ribilanciare ed omogenizzare la dinamica delle varie note, in quanto ricordiamoci sempre che queste note poi saranno mappate su una tastiera MIDI e pertanto assegnate al controllo del messaggio di nota on, che prevede nella velocity, principalmente nella velocity, il controllo della dinamica. Dunque questa è una fase abbastanza lunga, soprattutto abbastanza noiosa, in quanto si devono produrre tutti i vari singoli file che sono stati, che derivano appunto dal campionamento delle varie tecniche, delle varie sorgenti. Le librerie audio più complesse sono costituite da migliaia di questi file, e quindi potete ben immaginare quanto sia lungo il processo di taglio e di controllo di ogni singolo campione. Il più delle volte nelle grandi società che producono librerie complesse, addirittura con tantissimi strumenti musicali, si vanno a creare addirittura centinaia di migliaia di questi file, quindi ci sono moltissimi tecnici del suono che ci lavorano. Ovviamente nelle librerie, nelle società più piccoline invece questa fase può essere realizzata da una sola persona o al massimo due persone, e quindi ovviamente il processo è più lungo, anche se coinvolge un numero di campioni decisamente inferiori. Al termine di questa operazione risulteranno realizzati tutti i singoli campioni, e pertanto sarà molto importante provvedere all'export di questi campioni come file audio, che vengono chiamati nel gergo tecnico samples, ovvero campioni che costituiranno la base con il quale noi poi andremo a realizzare il virtual instrument, che poi gli utenti ovviamente utilizzeranno all'interno delle loro produzioni musicali. Una volta che, ecco, nell'export dei file audio è molto importante realizzare il database, ovvero il contenitore che raccoglierà tutti i campioni prodotti. È molto importante che il nome di un file audio costituente un campione sia molto significativo di quello che rappresenta, perché ovviamente la persona che avrà il compito di raccogliere questi campioni e poi mapparli, questo è il gergo tecnico utilizzato all'interno di un virtual instrument, dovrà ovviamente, leggendo il nome del campione, capire il campione di che cosa si tratta e che tecnica, che nota, che dinamica, per esempio, rappresenta. Ecco, in questo caso, per esempio, possiamo leggere che qui ci sono una serie di campioni relativamente a quella chitarra, e sono numerati questi campioni, e prevede il nome una serie di elementi, tra cui, oltre che il nome chitarra, anche l'altezza della nota, e se questo campione è stato realizzato utilizzando un microfono o un jack, e ad esempio è stato aggiunto su quale corda è stato prodotto questo campione e in quale posizione della corda. Quel P0, P1, P2, P3 rappresenta la posizione del dito sulla corda, considerando che il P0 è la corda a vuoto, il P1 la prima posizione, la seconda posizione, terza posizione e così via. Questo perché è molto importante, per esempio, verificare che nel caso di una chitarra noi abbiamo che una stessa nota può essere rappresentata su corde diverse, però ovviamente in posizioni diverse. Quindi in questo caso prendiamo ad esempio
il campione numero 6 che rappresenta la nota A1 sulla corda 6 in posizione 5, la stessa nota A1 è presente anche nel campione 14 realizzato nella posizione a vuoto della corda 5. Dunque, nel momento in cui questi campioni vengono esportati e inseriti all'interno di un database costituendo delle cartelle e sottocartelle, si passa all'ultima fase della realizzazione della libreria sonora, che prevede la mappatura di questi campioni all'interno di una tecnologia che può essere sia hardware che software, chiamata campionatore. Il campionatore sostanzialmente è uno strumento musicale che, ovviamente elettronico o virtuale, che consente a un utente di suonare degli strumenti, delle liste di preset che sono chiamati patch. Pertanto io, per esempio, potrei avere una patch che mi rappresenta un suono di un violino, una patch che mi rappresenta un suono di un pianoforte, e queste patch vengono ovviamente memorizzate all'interno della libreria sonora, e posso offrire quindi all'utente una serie di virtual instrument in grado, o ovviamente di liste di suoni su un campionatore hardware, in grado di poter produrre i timbri che l'utente desidera. Ora, per l'obiettivo appunto di questo corso, si farà riferimento a un campionatore virtuale molto diffuso e molto importante che si chiama Contat. È un campionatore virtuale che è sviluppato dalla società tedesca Native Instrument, nota per produrre tecnologie musicali sia di tipo software che di tipo hardware. Come potete vedere, questo è il sito internet della Native Instrument, e relativamente al prodotto Contact, che è giunto attualmente alla versione 6. Come possiamo vedere dal sito internet scorrendo questa pagina permette di dare un'occhiata a quelle che sono le caratteristiche di questo campionatore virtuale, anche volendo di poterlo acquistare o di poterne ottenere una demo. Questo campionatore è distribuito in due versioni, nella versione full e nella versione player. La versione player è gratuita ma ha delle importanti limitazioni. Per quanto riguarda lo strumento, come si può vedere, offre un'interfaccia grafica che permette agli utenti non solo di caricare le patch, ma anche di avere a disposizione una serie di interfacce grafiche nelle quali sono collocate manopole, fader, pulsanti, che consentono all'utente di personalizzare in molti casi il tipo di suono che si sta utilizzando. Ecco, questa è l'interfaccia tipica del nostro campionatore virtuale, come vedremo tra poco. È una interfaccia divisa in diverse zone. C'è una zona dedicata all'elenco delle librerie sonore che l'utente ha acquistato, mentre in quest'altra parte è presente la zona rack, è chiamata, dove sarà possibile caricare le varie patch appartenenti a diverse librerie sonore o alla stessa libreria sonore. È possibile fare il mix, controllare il volume di uscita di queste patch e avere come vedete, un controllo a tastiera virtuale che si ovviamente relazionerà con il controller MIDI USB che verrà utilizzato. All'interno, vedete, del Contact è possibile caricare una patch sonora che presenta appunto
un'interfaccia che il produttore di librerie andrà a personalizzare e pertanto, come si può vedere, la tecnologia è molto variegata, vengono offerte direttamente attraverso il sito della Native Instrument una serie di prodotti che riguardano musica elettronica, orchestrazione virtuale, quindi emulazioni di sintetizzatori, di strumenti acustici, strumenti ibridi, che hanno reso Contact una delle tecnologie più diffuse in ambito della produzione sonora e musicale. La tecnologia Contact praticamente rientra anche all'interno di un prodotto della Native Instrument che si chiama Complete, la quale è una collezione di tecnologie musicali in grado di offrire un potente sistema di produzione musicale per un musicista, un arrangiatore, un compositore, un orchestratore, eccetera, eccetera. Quando apriamo il Contact, questo è come appare praticamente agli occhi di un utente. Sostanzialmente è diviso, come abbiamo visto prima, in diverse sezioni. La sezione più importante la possiamo considerare questa qui di sinistra, questa è chiamata Browser, ed è la sezione che permette di visualizzare tutte le librerie che l'utente va ad acquistare e che forniscono praticamente un importantissimo database di suoni, di strumenti virtuali che possono essere poi utilizzati all'interno di un sequencer. Il Contact è un virtual instrument che viene riconosciuto all'interno di tutti i sequenze più importanti, da Cubase a Logic, a Digital Performance, Pro Tools, e pertanto può essere abbinato ad una traccia MIDI, a una traccia instrument, e poter quindi essere utilizzato per realizzare le varie parti musicali. Dunque, quando si va a scegliere la libreria sonora che interessa, ad esempio la Factory Library, che è la libreria fornita con l'acquisto di Contact, cliccando la riga Instrument si espande un'area che mostra all'interno le cosiddette patch. Queste patch sono dei file che hanno estensione NKI, Native Contact Instrument, e che possono essere selezionate e caricate in questa area che in questo momento è vuota ed è chiamata rack, in quanto va a emulare quello che era la creazione di strutture hardware nei quali negli anni 80 e negli anni 90 i musicisti, principalmente i tasteristi, andavano a montare dei virtual instrument, degli strumenti hardware sintetizzatori che erano in modalità rack, ovvero erano degli expander privi di controllo a tastiera, ma che venivano poi suonati attraverso delle master keyboard o tastiere mute. Dunque, per poter caricare in questo rack virtuale il nostro strumento, basta effettuare un doppio clic sullo strumento, oppure prenderlo e trascinarlo in quest'area. In un attimo lo strumento viene caricato e presenta una interfaccia utente con il quale il musicista va ad interagire. Per esempio, questo è uno strumento che rappresenta un pianoforte. Nell'area sotto il rack è presente una tastiera virtuale. Questa tastiera virtuale mostra la sua tastiera divisa in sezioni nelle quali le note hanno dei colori differenti. Per esempio, quando questa sezione
prevede solo i tasti bianchi e neri senza colore, vuol dire che non c'è alcun suono abbinato, ovvero praticamente non c'è nessuna mappatura. Quindi se io vado, per esempio, a premere questi tasti bianchi, come potete vedere, non si ascolta alcun tipo di suono. Mentre le note che hanno una colorazione celeste mostrano che c'è una correlazione tra la nota e un campione musicale, quindi vuol dire che su questa nota è mappato uno o più campioni, come vedremo, e quindi se noi andremo a suonarlo potremo ascoltare il campione corrispondente, che è mappato praticamente alla nota. Dunque, ovviamente in questa patch è possibile definire moltissimi elementi, per esempio posso aumentare chiaramente il volume, posso scegliere il pump-out, ovvero come distribuire questo suono nell'immagine, per esempio stereofonica, posso cambiare l'intonazione, posso assegnare il canale MIDI relativamente al suono in modo da poterlo controllare con una tastiera e posso decidere qual è l'uscita audio. Ovviamente questi elementi non sono gli unici presenti nell'interfaccia. Se io vado a cliccare, per esempio qui c'è una barra degli strumenti, se io vado a cliccare in quest'area appare un menu dove vi fa vedere sostanzialmente quali sono le aree attive. Questo è il browser che io posso, vedete, disattivare con un clic oppure posso riattivare. Esiste praticamente la zona master, che è questa qui in alto, la zona info in basso. Ecco, la keyboard è quella virtuale. Se io attivo le output posso vedere il mix che raccoglie tutti i segnali che si trovano nelle patch inserite all'interno del rack e che li portano quindi in uscita lo strumento. Oppure, per esempio, posso definire anche il quick load. Eccolo, questo qua sotto è uno strumento utilissimo. Vedremo se ci sarà modo di parlarne durante il corso. Normalmente Contact viene visualizzato in questa situazione, che è una situazione molto utilizzata, ovvero si nasconde il mixer e si lascia la struttura aperta con il browser e con il rack e la tastiera virtuale. Dunque, a conclusione di questa lezione, prendiamo solamente spunto per poi approfondire nella prossima, relativamente a questa interfaccia utente nella quale sono rappresentati una serie di controlli, vedete, di pulsanti, di manopole, che possono essere utilizzate dall'utente per cambiare alcune caratteristiche relativamente al timbro delle varie patch. Dunque, questa interfaccia utente è un'interfaccia utente che è programmata dal produttore della libreria sonora attraverso l'utilizzo di elementi grafici che sono le manopole, i pulsanti, le label che contengono le scritte, ma anche una immagine di fondo, e questa area è chiamata Performance View. È un'area che può essere nascosta anche dallo strumento, in quanto accanto al fader che controlla il volume della patch c'è un piccolo pulsantino. Questo pulsantino c'è scritto PV, vuol dire Performance View, per cui io se lo clicco questo pulsantino viene nascosto. Ovviamente la Performance View è l'elemento più accattivante della libreria sonora stessa, oltre al timbro chiaramente, e gli utenti che acquistano le librerie sonore cercano spesso delle performance view molto funzionali, ma anche molto accattivanti graficamente. Come vengono realizzate queste performance view? Vengono realizzate attraverso degli script. Ecco, lo script è un elemento che si sta affacciando all'interno delle competenze che oggi vengono richieste ai vari musicisti, orchestratori, eccetera. Fino
a qualche anno fa, i musicisti, oltre ad avere le proprie competenze musicali, ehm, sostanzialmente dedicavano la loro professione, oltre alla musica, anche, ma non tutti, all'acquisizione di competenze tecnologiche, cioè saper usare un software musicali di sequencing e di notazione musicale, saper utilizzare un sintetizzatore, un microfono, sono stati elementi che a partire da, diciamo dagli anni '80 in poi, hanno via via costituito un background culturale che anche i musicisti tradizionalmente più "classici", tra virgolette, con il tempo hanno imparato ad utilizzare. Io ricordo negli anni '80 che ero adolescente, la tecnologia musicale era di utilizzo quasi esclusivo dei tastieristi, di coloro che utilizzavano sintetizzatori, tastiere, mentre i musicisti tipo violinisti, flautisti, eccetera, al massimo imparavano a usare i software notazionali. Ehm, ma con l'evoluzione della nostra società e con l'integrazione sempre più diffusa della tecnologia nella nostra vita quotidiana, sono nati anche nei centri di formazione dei percorsi didattici di informatica musicale che è una materia che si è diffusa ampiamente in tutti i corsi e i percorsi accademici, anche per gli strumenti che appunto facevano percorsi più classici, più strumentali. E pertanto oggi non c'è musicista, credo, che non sappia utilizzare una tecnologia, non abbia avuto a che fare con l'utilizzo di una tecnologia musicale. Ecco che ultimamente queste tecnologie danno la possibilità all'utente di poter personalizzare alcune funzionalità, addirittura di poter creare ulteriori risorse che poi possono essere integrate all'interno della tecnologia stessa. Questo ha comportato, da parte di questi musicisti, l'acquisizione importante di ehm, conoscenze di tipo strettamente più informatico e in particolare anche di conoscenze su linguaggi di programmazione, perché per creare una tecnologia, ovviamente soprattutto una tecnologia software, ho bisogno di creare un programma, uno script appunto, che non è altro che un elenco appunto di istruzioni costituenti praticamente un file che la tecnologia utilizza per poter svolgere determinati compiti o per poter interagire con un utente. Io sono diversi anni che insisto nell'inserire all'interno dei percorsi musicali anche dei moduli di programmazione informatica nei vari linguaggi C++, C Sharp, perché queste tecnologie, come sarà oggetto di un'altra serie di corsi, ormai prevedono un'interazione molto importante tra l'utente e il suo stesso core, ovvero la sua stessa possibilità di ampliare la tecnologia con ulteriori funzioni. Fortunatamente le tecnologie hanno sempre più strutture aperte ovvero che consentono anche all'utente di poter intervenire e personalizzare. Ecco, questo corso di KSP sarà un corso proprio per cercare di capire come è possibile realizzare questa performance view e quindi vedremo come realizzare uno script per Contact utilizzando il suo linguaggio dedicato che è appunto il KSP. Pertanto, dalla prossima lezione cominceremo a trattare l'argomento, ripartiremo da qui, dal vedere come è fatta una performance view prima di tutto e di capire in quali parti
di Contat e quali funzioni è possibile utilizzare per poter realizzare queste interfacce utenti che sono praticamente molto richieste appunto dai musicisti che acquistano le librerie. Vi ringrazio per l'attenzione dimostrata fino adesso e tra qualche giorno potremo vedere il contenuto della lezione numero 2. Ringrazio sempre i miei Patreon per il supporto che mi danno nel realizzare questi video. Se qualcuno di voi è interessato, vorrebbe aiutarmi a continuare a creare strumenti sempre più dettagliati, sempre più dedicati alle tecnologie musicali, nelle informazioni di questo video ci sono i link per poterne sapere di più. Grazie ancora e alla prossima lezione.